Buona giornata. Allora, sparvatina di oggi, sparvatina che come potrete vedere ha dei prodotti particolari per ricordare la live che avremo mercoledì alle 21:30 ore italiane con l'amico fotonico Caccamo. Così che oggi riutilizzerò il sapone di Caccamo con il suo aftershave e come Caccamo lavora in collaborazione con Mastro Olivi, magliettina Mastro Olivi e non poteva mancare il grifettino. Allora, se non farà tanto lunga, andiamo a prendere il sapone, cerchiamo di prendere all'incirca guardate, prendo un pochino più di 2 falange perché il buco di questo sapone è veramente piccolo. Fatemene prendere ancora un pochino, cioè rispetto a un aproraso qui esce molto meno sapone. Stesso procedimento, perché una pasta non è tanto morbida, non è una crema morbida, ecco, come aproraso, è un pochino più consistente. Allora sciogliamo, sono dimenticato il pennello. Cosa strana, vero? Qualcosa dovevo dimenticare. Profumazione spettacolare, ragazzi, spettacolare, fotonica, veramente. La profumazione di questo sapone è un agrumato che a me mi ricorda come se ci fosse la buccia anche dell'arancio, oltre al succo, al profumo eccezionale, veramente. Allora, che pennellino possiamo usare oggi? Ma prendiamo questo maialozzo, vai, buttiamo un pochino in acqua calda, facciamo sciogliere, ammorbidire un pochino. Intanto approfitto e metto via la crema. Mentre si ammorbidisce potremmo mettere un pochino del dopobarba fotonico di Caccamo. Questo è il dopobarba che Caccamo ha mandato a fare e speriamo presto sia messo in commercio. Ne bastano qualche goccina per aiutare a ammorbidire un pochino la barba. Barbetta di 2 giorni. Proprio si sente come che ho su barba di 2 giorni. Questo pre-barba l'ammorbidisce. Devo togliere dai labbri, se no non posso nemmeno parlare. Allora, come questo pennellino già è rosato, basta un pochino nell'acqua tiepida, ragazzi, e già è pronto, non c'è bisogno di tenerlo tanto, anche perché poi il legno è tutto il manico è tutto in legno, non è che gli faccia tanto bene, forse sta tanto tempo in acqua. Non vi ho fatto vedere l'inci del sapone, ve lo metto qua mentre continuo montando, così lo potete vedere. Acido stearico, coconut ciffer oil, tallow. Ecco, ho scoperto che questo sapone era il tallow, non lo sapevo. Come fa abbastanza schiuma, ero convinto che fosse un sapone vegetale, invece è al tallow, guardate. Meno male ho guardato l'inci. Allora, ragazzi, qui il sapone si è sciolto benissimo, il maialozzo ha fatto un eccellente lavoro, l'ho caricato tutto nel pennello, anche troppo sicuramente, e partiamo allora con la lavorazione in faccia. Questo maialozzo anche lavorato di punte è morbidissimo, perché ormai ha fatto le doppie punte. Nonostante sia un ciuffo che non si è aperto, è morbidissimo. Questo l'ho comprato negli Stati Uniti. Da una compagnia che fa anche manici per pennelli, però non mi ricordo come si chiama la compagnia, un nome strano, un nome come tedesco, Schmitzer, un affare strano, però veramente ottimo. Allora, il sapone sicuramente richiede tonnellate di acqua. Fatemi togliere un po' di sapone dal pennello perché ne ho veramente troppo. Mamma mia.
quanto sapone ho caricato. Cominciamo a idratarlo, sta facendo una schiuma fantastica. La profumazione, ragazzi, è veramente unica. Agrumato pazzesco. Guardate quant'acqua riesce a reggere questo sapone. Al naso. Sicuramente ne bastava la metà di quello che ho messo. Esagerato, ragazzi, mamma mia, che bel sapone. Saponificio Anna Maria, credo che chi gli fa i saponi a lui, Saponificio Anna Maria, mi ha spiegato che le profumazioni vengono fatte con alambricco estratte, sono veramente eccezionali. Allora, scaldatina al grifetto, vediamo come andiamo. Allora, il grifo sta tagliando, che è uno spettacolo. Sta tagliando, che è uno spettacolo, ragazzi. Comunque fatemi continuare prima di parlare. Vedete, tirando sono riuscito a fare un bel pezzettino in più. Fatto anche il buchetto.
baffi è andata. E il mento, come primo passaggio ci siamo. Facciamo qui verso del pelo, zona bassa. E anche dalla parte di là. Vai. Allora, primo passaggio spettacolare. Mamma mia, che profumazione buona, che odore che rimane anche nelle mani del profumo, del profumo del sapone. Allora, andiamo, seconda botta. Un pochino di traverso, pelo del pennello, liscio ragazzi, liscio, liscio, liscio. Liscio, liscio, liscio. Qui mi sono un pochino irrisato, sono dato un pochino troppo forte, non mi sono tagliato ma mi sono irrisato col rasoio, sono andato troppo basso, qui non c'ho zona barba, non so come mai sono partito così basso. Allora, ottimo. Devo prendere il pelo a uscire, se no mi faccio sempre un repoint. Mettere un altro pochino di sapone qui e facciamo un pochino di traverso. A posto, ci siamo. Allora una passatina ancora di pelo,
poi facciamo un pochino di contropelo. Siamo quasi a posto. La passatina la sugatina esce, fa un caldo si muore. Pennello che è super morbido nelle punte, però non apre per niente, rimane chiuso. Però nonostante questo, vedete che il sapone copre perfettamente la faccia. E vi assicuro che il pennello non lo sta aiutando per niente, perché non apre per niente. Barba non dura, ragazzi, durissima. C'è un buco. Ci siamo abbastanza, dai. Sto cercando, ragazzi, di andare più liscio possibile. Vediamo con la mia tecnica al destra del mano libera dove riesco a arrivare. Allora. Certo, se tiro la pelle
di qua sono un pochino più liscio che di qua, perché con la destra mi rimane più facile, però ragazzi io direi che ci siamo. Nonostante tutte le mie curve e la mia poca tecnica del mano libera, mi sembra che mi sono fatto veramente una bella sbarbatina, ragazzi. Veramente una bella sbarbatina. Ora vi racconto cosa ho fatto con il grifo. Cosa ho fatto con il grifo? Seguendo i consigli dell'amico Tommaso Guerrini, fiorentinaccio come me, mi ha detto dagli una passatina per renderlo più dolce il grifo sui lapping film, e come ce li avevo gli ho dato qualche passatina con il lapping film da 14.000 e poi con quello da 60.000 che avevo a casa a stroppare, e ho visto al microscopio che il filo si è stirato un pochino e si era lucidato, e poi solo l'ho scoramellato sul palmo della mano e il rasoio mi è sembrato molto ma molto più delicato rispetto all'altra volta, la prima volta che lo usai, che venne praticamente con la filatura del mastro, che penso che sia la pasta verde con la coramella. Ho sentito il taglio molto più delicato, aveva ragione Tommaso. Così veramente, ragazzi, guardate, non mi sono fatto nemmeno un red point, a parte qua che ho appoggiato la lama, che non c'è nemmeno barba, non so perché sono partito così basso. Qui è morbida la pelle, ma un pochino irritato, ma non tagliato. Però guardate, non ho nemmeno un red point. Il rasoio l'ho sentito veramente piacevole oggi, mi è piaciuto tanto così. Lapping film 14.000 e 60.000 solo a stroppare. Ha stirato il filo, l'ha addolcito il rasoio, e il taglio mi è piaciuto tantissimo, nonostante ho detto io ho poca tecnica. Certo, sicuramente il prebarbino e il sapone, che ben montato, ragazzi, andava favoloso. E per non far arrabbiare l'amico Caccamo oggi non mi metto al lume, se no si arrabbia Caccamo. Però purtroppo non ho l'after alcolico, perché Caccamo l'aveva finito e mi ha mandato solo questo balsamo, che questo non ha alcol. Allora io una botticella di alcol me la darei, e per darmi la botticella di alcol, però, per non perdere il profumo di questo sapone dell'after, che è favoloso, allora uso un aftershave senza odore. Questo ha solo una botticella di alcol, una botticella, parecchio botticella, diciamo una martellata di alcol, e ha appena un pochino di mentolo, di menta, tocco fresco, però non ha praticamente nessuna profumazione, come un Witch Hazel in odore come profumazione. Allora la faccio seccare, vediamo se al mettersi qualcosa alcolico vengano fuori qualche punto rosso, ma ragazzi mi sembra di no. Ho sentito il rasoio veramente fantastico oggi, mi è piaciuto tantissimo. Questo non lo so se va sciabordato, comunque sciabordiamolo, mettiamo 3 spruzzatine, ecco, una maglietta no, magari. Allora qua si sente proprio la profumazione, ragazzi, in questo balsamo, e si sente una profumazione veramente come se uno avesse strizzato le arance e ti rimane in mano l'odore della buccia e del succo che uno ha strizzato. È veramente fantastico, è un viaggio olfattivo, ragazzi, per me almeno. Questi profumi che sento, e non solo questi prodotti, come ho 3 o 4 balsami di Anna Maria, in tutti veramente
che si sente come qualcosa di differente, non è il semplice estratto del profumo, non lo so, l'olio essenziale, è veramente qualcosa di più naturale, ecco, mi sembra più naturale. Non so se sarà io che, come mi ha detto che li prende con l'ambrichino, me la sto immaginando, mi sto facendo le paranoie, ma è qualcosa che veramente mi piace da morire. Allora, mentre si asciuga il balsamo, ho la pelle fantastica, ragazzi, che Barbatina mi sono regalato oggi, in mano libera, guardate che lavoro, mamma mia, che spettacolo. Allora, sciacquiamo, pennellino, maialozzo strano questo, vedete che non apre per niente il ciuffo, è una pietra, però le punte sono che sembra un sintetico, da quanto sono morbide, sicché è veramente veramente piacevole, però mette in difficoltà i saponi questo pennello, perché non aprendo, essendo così rigido, tende come a portare via il sapone, però avete visto che l'ho usato apposta, guardate, non l'ho usato apposta, se no dentro le opzioni che avevo è stato giusto prendere questo, perché avete visto, così ha aiutato a far vedere la qualità del sapone, che anche con un pennellaccio così avete visto come mi copriva bene la faccia. Io veramente, ragazzi, lo trovo un ottimo sapone, questo qua è Fotonico 22, c'è anche l'oliva, oliva e tallo, la pelle ce l'ho fantastica, poi specialmente con questo colpo di balsamo che è la fine del mondo, veramente magnifica la pelle, magnifica, spettacolare. E il grifo, ragazzi, oggi mi ha fatto godere veramente. Facciamo un pochino qua nella zona bassa, che non mi vedo, ragazzi, con le luci dello specchio della camera. E siccome sono lontano, guardate, c'era rimasto pelo, sono lontano dallo specchio, se non vado vicino non mi vedo. Mamma mia, è sbarbata, ragazzi. E io che non sono bravo col mano libera, come sarà uno che sa usare il mano libera come si deve. Sentite, alla biliardo. No, uno spettacolo, ragazzi. So che il mano libera è un pochino rompimento di scatole per la filatura, però questo rasoietto c'ha questo vantaggio che senza pietre praticamente, con la coramella, con il lato pasta e il lato tela, e magari comprandosi la Piffin che non costano niente, uno può tranquillamente, vi dico, ragazzi, farsi delle ottime sbarbate. Certo, è un sistema, questo che ha il grifo, che magari non è così delicato come altri rasoi che io ho provato, però oggi, ragazzi, sentite là, roba da 10, però di quelli buoni, veramente ottimo, mi sono divertito. Va bene, via, non faccio più lungo il video, è 30 minuti oggi. Ecco, mano libera, ragazzi, sono lento io. Però no, mamma, è sbarbata, ragazzi, che spettacolo. Ma poi nemmeno un punto rosso, non ci posso credere, nemmeno con idee ultimamente, faccio così. E allora mi rimane solo di invitarvi, non ve la perdete, Fotonica, la live di mercoledì, solo la presentazione che è stata preparata da Izzy, ragazzi, vale la pena, vale il biglietto, diciamo così. Allora vi aspetto mercoledì 21:30 con Caccamo nella live. Grazie, ragazzi, per vedere i video, ciao.